Premi il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Gays for Gaza. They might as well hold up signs saying chickens for KFC. Ed è successo uno scandalo. Praticamente adesso il povero San Giuliano e anche lui si è fatto fottere dalla pucchiacca, come dicono a Napoli, e questo veramente a me dispiace molto, perché, non perché a me non piacciono le donne, cioè mi piacevano, mi piacciono anche adesso, anche se non ricordo perché. Un'altra stagione, schifosi raccomandati di me. Sei gay? Sì, siamo gay! Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. Presidente del Luca, la stronza della Meloni. Sta zitta. Io per esempio mi classifico come il primo degli anormali. Anzi, mi potrei dare al kebab senza nessun problema. Ciao tesoro, siccome stanotte abbiamo fatto le pazzie e io sono stremato, capito? Siamo tutti eredi del duce, è oggettivo. I nostri valori da mantenere. Cioè la libertà, la figa e i piedini. Questa è un'idiozia. Dovete cancellare subito questo programma. Vergognatevi, maledetti! Ma adesso non da su Radio Libertà. Barbari eleganti. Buonasera, bentornati su Radio Libertà e con i Barbari Eleganti, qui con la seconda stagione. Terza. Speravo di fermarmi alla seconda, invece ahimè ci ritroviamo ancora alla terza. E invece ti tocca la terza, caro Gazzo. Dove non c'è due senza tre. Ricordiamolo, raccogliamo il peggio trash della politica. Non solo italiana ma anche internazionale. Come al solito trasmissione un po' satirica, qui con voi c'è sempre Gazzo insieme al buon Marco Rubeo. Buonasera a tutti e bentornati ai Barbari Eleganti. Che bello essere ancora qui. Onestamente non ci speravo e non lo volevo nemmeno. Anzi mi spiace Gazza, mi spiace alla radio, mi spiace al direttore, e il fatto che siamo stati rinnovati ancora un'altra volta è una disgrazia, veramente una disgrazia. Poi il buon Vittore Le Donne che torna a trovarci. Buonasera a tutti i nostri ascoltatori e fatemelo dire, che bello essere tornati. Tutto questo pessimismo di Marco Rubeo, e fatemelo dire Gaz, stai tranquillo, cioè, ti vedo già un pochettino pallido con la gocciolina che sta cadendo. La bronzatura sta ancora durando più o meno, ormai l'ho quasi persa, non è vero? Ed è tornato a trovarci anche il buon Luca Scognamiglio. Buongiorno a tutti. Io ci tengo a fare una domanda alla redazione di questa radio, ovvero quali sono i meriti di questo programma per far sì che venga rinnovato per la terza volta? Quali sono? È gradita risposta. Comunque bentornato Scogna, che era da tantissimo, era da 1 anno e mezzo che mancavi. Ti abbiamo seguito attraverso i tuoi soliti audio di WhatsApp, però finalmente sei tornato a trovarci, no? Sì, mi hanno finalmente fatto uscire dal carcere e per fortuna posso tornare ad essere qua. Insomma. Ritorni più carico che mai, anche perché non solo nelle ultime settimane ma negli ultimi mesi, dove ahimè abbiamo dovuto chiudere per ovvi motivi, per motivi di vacanze, chi di noi legali, ha lavorato, chi di noi si è esatto. fatto 1 mese e mezzo di vacanze, però è successo di tutto e di più, cioè l'ultimo, ma ne avremo sentito parlare già fin troppo, il caso di San Giuliano, dove sono partite le parodie alla Temptation Island, ma anche tutti gli scandali che ci sono stati prima, no? Quest'estate. Ma sì, ma io mi concentrerei su San Giuliano. Su San Giuliano. Allora, Gazzo, che cosa è successo con San Giuliano? Ma no, è inutile, ormai sappiamo tutti cosa è successo. Tra l'altro lui mi ha lasciato abbastanza perplesso il fatto che prima di dimettersi ha fatto le ultime 20 nomine a caso. Sì, nominando gente di Casa Pound, lissini vari, insomma, un grande uomo. Così. Imbarazzo, però si va avanti, meno male che ci sono altri ministri che lavorano bene e meno male che si è fatta anche in questo caso un po' di pulizia, no? Sì, vabbè, insomma,
Ma diciamo che la parte un po' più ridicola della vicenda è stato vedere un ministro che alle 20:30 sul TG1 si mette a piangere e a chiedere il perdono alla moglie per averle fatto le corna. Quella è stata una dei punti più bassi, penso che si sia mai raggiunti negli ultimi, almeno dal dopo Silvio, dai, almeno da allora. Non so che dite. Sì, Silvio se lo poteva permettere. Esatto, ma infatti io quello volevo dire. No, nell'ambito di scandali sessuali, esatto. dal dopo Silvio, questo forse è il punto più basso che si sia raggiunto. Ma la cosa tragica è che questo non è uno scandalo sessuale. Il problema è che questo è uno scandalo istituzionale, perché una persona è stata nominata, poi non nominata, pagata, non pagata, perché amante di un ministro. Cioè, la cosa grave è questa. Silvio Berlusconi pagava coi suoi soldi delle persone per fare determinate cose. Non siamo nessuno per giudicare quello che faceva coi propri soldi. Questo invece ha nominato, poi non nominato, insomma c'è il casino più totale. Insomma, ha provato a nominarla, amante, era tanto così da nominarla. Esatto. La sua amante. La sua amante, la cosa terribile è proprio questa, per poi mettersi andare in diretta al TG1, la cosa grave è che il TG1 si presti a una cosa del genere, mettendosi a piangere per finta, perché è quello che ha fatto, perché oltre a non saper recitare non sa nemmeno piangere, chiedendo scusa, insomma, è ridicolo al 100%, meno male che adesso l'hanno sostituito con uno migliore. Sì, Dio santo. Vabbè, migliore di San Giuliano non ci voleva molto, ma no, ha fatto anche ridere il fatto che comunque ci fosse una persona, però quello deve fare riflettere anche un po' sulla sicurezza interna al Parlamento, che ci fosse una persona che andasse in giro con i Ray-Ban con la telecamerina accesa, quindi insomma ci sono degli aspetti anche un po' che ti lasciano perplesso, no? Vabbè, comunque ragazzi, notizia dell'ultimo giorno: San Giuliano adesso, dopo che ha terminato prematuramente il suo mandato come a parte quello, ha terminato prematuramente il suo mandato come ministro della cultura, è andato in ritiro spirituale con la moglie per provare a ritrovare la pace coniugale. È giusto. Cosa hai da dire, Vitto? Cugino, dai, ma allora devo dire solamente un paio di cose. Cioè, innanzitutto mi dispiace, mi immagino un René Ferretti al TG1 che guardava San Giuliano e probabilmente avrà esclamato qualche ingiuria come faceva il buon René durante Boris. La seconda, dai, ma cos'è il ritiro spirituale? Dai, ma che cazzata è? Iniziamo malissimo, il maledetto di San Giuliano dopo abbiamo già la prima chiamata della stagione, prego. Oh, ciao, apro io le danze? Prego. Ciao, sono Rosanna da Milano. Ciao Rosanna. Allora, Böri più sentì che San Giuliano non sapeva, Allora, San Giuliano era il direttore di Rai 1 o Rai 2, sì, Rai 2. Giornale, non so di che cosa. Il TG2, è diventato ministro e questo qui prende un amante, la porta di qua e di là, non chiedendo niente di questa qui, ai servizi segreti che lui gliela lì attacca la porta. No, non ci credo, ragazzi. Ma no, ma questa infatti. è tutta una cosa fatta. Non ditemi, lui sapeva, perché è stato fatto non lo so, ma lui sapeva tutto. Ma certo. Non è che non sapeva niente. E adesso lei, la signora Boccia, ne pagherà le conseguenze, a parte che sarà stata pagata profumatamente non so da chi. Sì, probabile. Comunque, Questo probabile. Ragazzi, io non ci credo a queste cose, e tu è una cosa già fatta. Ciao ragazzi. Grazie. Ciao. Comunque, e tra l'altro, apro e chiudo parentesi, lei già da un po' di anni bazzicava i vari gruppi parlamentari alla Camera. Quindi, certo. Ed era stata respinta più di una volta da singoli parlamentari, mentre altri probabilmente, non lo so, si saranno anche lasciati abbindolare fino ad arrivare al caso appunto San Giuliano. Sì, comunque possiamo dire una cosa in definitiva per chiudere la vicenda. Ce ne frega niente. San Giuliano si è sputtanato la carriera politica per una figa. Possiamo dirlo. Detti in maniera molto Tutto cruda. per una figa. Detti in maniera molto cruda.
Cioè è proprio l'esempio classico dell'uomo che non sa tenerselo nei pantaloni. Io non sono d'accordo, ti sei dimenticato gli ultimi 2 anni di San Giuliano? Cioè lui si è È sputtanato vero, per una è figa. vero, No, è vero, è vero. Il Allora, famoso 1492, il Times Square, aveva insomma. già un'immagine pubblica compromessa, ma ora si è messo proprio la pietra tombale per colpa di una figa. Esatto. Diciamolo. La cosa grave è che questo personaggio non si è dimesso, non è stato fatto dimettere prima per tutte le cagate che ha detto. Abbiamo un'altra chiamata? Un'altra chiamata e poi andiamo con la Bellissimo. canzone. Buonasera. Buonasera. Pronto? Sì. Ah, buonasera, complimenti ragazzi, sono Mario da Rieti. Grazie Mario. Grazie. Se voi quanti anni avete, scusate, in media? Una Tra domanda. i 21 e i 29. Che 29? Lui ne ha 29, io ne ho 21, tu 25, tu 27, Facciamo tra i 21 e i 20, 29. Andiamo oltre, che qua la matematica abbiamo capito non essere il nostro forte. Allora, prima faccio una premessa e poi vi racconterò una storia che voi siete giovani e non potete sapere. Certo. Una premessa: 6 anni fa, l'ho denunciato già a questa radio un paio di volte, non uno di passaggio, ai tempi del governo giallo-verde, il vicepresidente del Consiglio, che allora era Giorgetti, denunciò una cosa pubblicamente a un giornale, il Corriere della Sera. La cosa impressionante, disse, è che questi qua hanno dossier su tutti, diceva Giorgetti dei 5 Stelle. Guarda caso, il capo della DIA, della direzione antimafia, era Cafiero De Rao, quello là di Perugia, queste cose qua, che oggi stanno i 5 Stelle. Cioè, già 6 anni fa, in tempi non sospetti, Giorgetti disse la cosa. Ora vi racconto una storia. Il vero potere nel mondo ce l'ha chi ha i dossier in mano. Io vi racconterò di una persona, si chiamava Edgar G. Hoover, il capo dell'FBI in America per 50 anni. Voi non sapete neanche chi è perché siete giovani, giustamente, no? Sì. Hoover era il capo dell'FBI per 50 anni, ha visto passare dagli anni 20 fino agli anni, ha visto passare sotto di sé una decina di presidenti che lo potevano far fuori, perché il presidente in America può cambiare tutto nell'amministrazione, e non lo cambiò mai nessuno. Sai perché? Perché aveva dossier su tutti, teneva per le palle politici, uomini di Hollywood, cantanti, attori e cose. Certo, per questo si parla sempre di chi è ricattabile e chi no. E il fatto è che non bisognerebbe avere scheletri nell'armadio. Ti riesco a dire una cosa: lui teneva per le palle anche i fratelli Kennedy perché sapeva le scappatelle. Ci mettere addirittura delle microspie anche nella camera di letto di Martin Luther King. E sapeva di tutti quanti gli incontri che lui che faceva anche con donne bianche, che allora era uno scandalo. Quindi lui aveva dossier su tutti quanti gli attori, registi di Hollywood, su Elvis Presley, Frank Sinatra, sapeva tutto di tutti. E nessuno lo toccò per 50 anni, cosa che non si è mai visto nella storia. Poi tra l'altro lui, concludo, faceva il moralista. E faceva incontri segreti a casa sua, lui era un gay, faceva orge gay, si travestiva poi ne parleremo, perché qua abbiamo 2 massimi esperti di questo argomento. Comunque ne parliamo dopo. Comunque grazie per il suo intervento. Lui si truccava da donna, hai capito? È normalissimo. Bene, ora possiamo andare con la prima canzone per celebrare il ritorno degli Oasis, Rock and Roll Star. Perché devo... Just too fast for me. I need some time in the sunshine. I've got to slow it right.
Ma si può anche non aprire, va bene lo stesso. Eccoci. Dopo Rock and Roll Star degli Oasis, grande pezzaccio di un grande duo, grande band che è tornata dopo 15 anni che se le dicevano e se le davano di santa ragione. Voi avete provato a prendere i biglietti per gli Oasis in Inghilterra? No, sinceramente no. Scogna? Sì, ma non ce l'ho fatta ovviamente. Tanto questi si ammazzano prima di Natale, quindi... Esatto. Anche io e il Phil ci abbiamo provato, ma siamo stati in coda tipo 1 ora e mezza. Lui gli unici che gli dava disponibili erano quelli per i disabili. A me neanche quelli, e quindi... comunque potevate... comunque... No, non è... ma cosa hai capito? Dai, prossima notizia? No, prossima notizia. Allora, l'ascoltatore di prima, che molto intelligentemente Sì, ha fatto un intervento e ha tirato in ballo le orge gay, Esatto. vi ricorda magari come argomento una certa canzone che è uscita qua ai Barbari Eleganti prima dell'estate? Decisamente sì. La canzone, come si chiama? Non me la ricordo. Canzone a te dedicata? Quella lì, Pazza Vacanza... Pazza notte russa. russa, E ecco. parlava di Gaz che si trovava in viaggio di lavoro in Russia e veniva coinvolto in questo genere di attività Ci vuole ludiche. fantasia, ci vuole Certo. fantasia. Esatto, però è una storia vera comunque. Assolutamente. Adesso siamo tornati e sempre grazie all'intelligenza artificiale il buon Vittorio, giusto cugino, ha scritto un'altra Però canzone sottolinea, per Gaz. sempre grazie all'intelligenza Sì, ma il testo l'ha quindi- scritto lui. Il testo l'ha scritto lui, dedicata a Gaz, giusto cugino? Esattamente, anche perché non avendo delle doti canore eccellenti ho usufruito dell'intelligenza artificiale per fare diciamo questa sorpresa a quel bel pasticcino di Gaz. Io vi ricordo che qua sulla scrivania, cioè in realtà Un non si tempo? vede. No, Cosa un tempo, c'era? ma c'è ancora in realtà, perché vive nei nostri cuori il famoso codice penale. Ecco, Quindi sì. occhio a quello che mandate in onda, perché io mi dissocio anticipatamente. Se la regia mi dà l'ok, io manderei in onda di I Barbari Eleganti, testo di Vittorio Le Donne, Torna Matteo. Quest'estate mi hai lasciato tra morte e vermi e posti lontani. Io sto da solo e tu non mi cavi. Ogni notte penso a te, con la luna che brilla per me. I nudini che mi mandi, lo sai, non bastano per colmare i miei guai. Matteo Cazzola torna da me, tra la musica e il nostro caffè, dalle spiagge esotiche al mare più blu. Senza di te non ce la faccio più. Tranquillo, non racconterò niente, lo so che non lo può sapere la gente. Lo dirai tu quando sarai pronto e finalmente usciremo allo scoperto. Patatino, torno, sto aspettando qui, con questa canzone solo per te, sì. Ti dedico il nostro segreto amore, passerotto sei il mio unico cuore. Matteo Cazzola torna da me, tra la musica e il nostro caffè, dalle spiagge esotiche al mare più blu. Senza di te non ce la faccio più. Matteo Cazzola torna da me, tra la musica e il nostro caffè, dalle spiagge esotiche al mare più blu. Senza di te non ce la faccio più. Ogni giorno sembra un'eternità, Matteo, senza te la vita è a metà. Gli sconosciuti mi ricordano di noi, di quei momenti che non scorderò mai. Quei momenti di passione e sesso, e tu dicevi non so se me la sento, ma ti sono stato vicino e ti ho aiutato, e il mio amore dentro di te è penetrato. Matteo Cazzola torna da me, tra la musica e il nostro caffè, dalle spiagge esotiche al mare più blu. Senza di te non ce la faccio più. Matteo Cazzola torna da me, tra la musica e il nostro caffè, dalle spiagge esotiche al mare più blu. Senza di te non ce la faccio più. Beh, Gaz, che ne pensi? Allora, che ne penso? È brutto, cioè... No. Allora, no, fatemi finire. La cosa preoccupante è che è orecchiabile. Cioè, Sono tutte orecchiabili. sono tutte orecchiabili e non posso neanche dire che sia brutta, perché cioè, e ci sta, per carità, no? Ti piace? Puoi Mi dire piace. che ti piace? Allora, La metteresti io- nella tua playlist di Spotify? Probabilmente sì, però non condivido il testo perché ovviamente è tutta una finzione di qualche fan di nome Vittorio Le Donne. Però ecco, a parte questo,
Non è male, non è male. Guardalo Devo dire- come continua a negare la realtà, Ma no, Gaz. secondo me potrebbe benissimo andare in onda, no, non dico a Pontida, però insomma qualche festa del genere. Vabbè, andiamo, no, neanche andiamo oltre perché ho visto il titolo. No, il no, prossimo fermi. titolo, Prima però. chiedo al nostro pubblico di votare un sondaggio sulla nostra pagina Instagram che faranno il buon cugino Marco, cioè se il nostro pubblico dei Barbari Eleganti troverebbe la coppia ovviamente dei Vittorio e Ma Gaz non scherziamo, come la più ma non bella di scherziamo. tutta la storia Ma della non radio. scherziamo. Cugino, Vabbè, a te il compito. però- Assolutamente però sì. dipende Gaz, in leggi che- la notizia. No, non leggo questa Dai, notizia. leggi la Dipende in notizia. quale senso Andiamo coppia, cioè, con un'altra notizia in questa definisci poi puntata. coppia perché voglio... Coppia bisogna- aperta, ovviamente. No, bisogna Non può che essere approfondire aperta. il termine coppia. Prego. Allora, calmi, perché io voglio darli in un certo modo. L'Unione Europea finanzia un programma per insegnare ai ragazzini a fare le drag queen. Io trovo che questa cosa sia alquanto scandalosa, perché con tutti i soldi che l'Unione Europea ha a disposizione, usarli anche solo una parte di questi per finanziare le drag queen mi sembra alquanto assurdo. L'Unione Europea finanzia un programma per insegnare ai ragazzini a vestirsi da drag queen ed entrare nei bar frequentati dagli omosessuali. Sembra incredibile, ma è vero, e a denunciarlo è l'associazione Citizen Go, che ha avviato una petizione online per chiedere alla Commissione Europea di bloccare subito questa procedura, con il prossimo appuntamento previsto tra pochi giorni in Spagna. Folli. I progetti finanziati dall'Unione Europea per i ragazzi di drag queen sono questi workshop del programma Erasmus Plus, chiamato Dragtivism Junior, rivolto a minorenni di età compresa tra i 14 e i 17 anni, previsto dal 1 al 10 settembre a Girona in Spagna, quindi terminerà domani questa Esatto, cosa. per fortuna che Si tratta di un terminerà. campo estivo residenziale in cui ai giovani partecipanti viene insegnato a vestirsi da drag queen e a esplorare il proprio alter ego e a imparare nozioni riguardanti la storia queer e l'identità di genere e soprattutto a essere attivisti LGBT. Signori, aprite le danze. Allora, fate dire intanto la falsità di Matteo Gazzola, perché l'anno scorso a Praga, quando Ma siamo non sono andati in un neanche stata a Praga bar, l'anno scorso, siamo cosa stai andati in un dicendo? bar e si è Sai- vestito da drag queen, Ma sai- non mi sembrava che Ma odiasse guarda, insomma guarda, il trucco, il ovviamente make-up, la parrucca, sì, i tacchi a certo. spillo. Eravamo al completo, Che ne pensi, Gaz? Ma no, ma è assurdo, ma poi sembra normale tutto questo. Cioè, l'Unione Europea dovrebbe fare altro piuttosto che finanziare questi programmi per far crescere insomma le nuove generazioni con i drag queen, fargli frequentare questi campus estivi, ma stiamo scherzando. Lo so che bisognerebbe dare più armi Ma dai, alla ma non gloriosa esiste. Repubblica Ucraina per distrugere la Russia, Ecco. però anche queste cose qui vanno assolutamente bene. A proposito, Vitto, com'è il tempo a Leopoli? Sarà come, No, sarà com'è come il tra tempo 2 a mesi Leopoli? quando Mosca sarà Dimmi com'è il bombardata. tempo a Leopoli. Stiamo parlando di altro adesso, perché non apriamo mille temi, però insomma è veramente assurdo, perché comunque con le tasse dei cittadini europei si vadano a finanziare queste porcate qua, insomma, nello stesso momento in cui c'è l'industria automobilistica che sta perdendo sempre di più stabilimenti, sta perdendo diciamo il proprio vantaggio che aveva una volta, e oggi vediamo Ma industria smetti ragazzi, automobilistica, dai, sono noccioline, un'Unione- 10 milioni di un'Unione euro Europea. investiti No, per ma questa smetti, cosa, sono dai. sempre soldi dei cittadini, però il principio è che c'è un'Unione Europea che non sta contando niente a livello internazionale, quando c'è la Cina che ormai la sta facendo da padrone, e poi al contrario organizza questi anche con 10 milioni di noccioline come le chiami tu, però insomma si preoccupa di portare avanti questi progetti che sono delle idiozie pure. Ok, ma Tutto va assurdo. bene la Cina, il discorso delle auto elettriche, ma questo qui non c'entra nulla. Cioè, se vuoi portare avanti un qualcosa che anche. Ma scusa, ma non può esserci un'Unione Europea che veramente. Io lascia stare adesso in particolare questo tema, però a livello internazionale non conta nulla. In politica estera conta meno di zero. C'è un mondo che sta andando a 1000 all'ora, che sta cambiando, una Cina che sta prendendo sempre più terreni, ci mangerà di fatto continuando così, e c'è un'Unione Europea che invece non è che pensa a, non so, un esercito comune, a evitare guerre nel proprio continente, no, pensa anzi o a finanziare, vabbè,
certi stati, un tossicodipendente, diciamo. oppure a portare avanti progetti come questo che sono fuori dal normale. Per me è un'Unione Europea folle e dispiace però usare di nuovo questo termine, però insomma secondo me, cioè neanche dispiace nei confronti dell'Unione Europea, però è veramente un mondo al contrario. Dovevo concludere. Continueremo dopo la discussione, ora andiamo con la seconda canzone e il jingle, vabbè, per aprire poi l'argomento Olimpiadi, Gojira con Mea Culpa. Let's rejoice, good times will come. Will I fear for fire or Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Beh, insomma, dicevamo. Com'è il tempo a Leopoli? Ancora, il tempo a Milano è molto bello, piove, no, ha piovuto stamattina, o ieri notte, non so bene quando, comunque stamattina c'era il sole, è spuntato fuori un arcobaleno. E speriamo che non sia un arcobaleno. Speriamo che anche questo non sia finanziato dall'Unione Europea con i suoi soliti progetti. Allora, idioti. comunque voglio interromperti un secondo per lanciare un nuovo hashtag, dato che è tornato oggi in trasmissione il re dei troll. Voglio iniziare a lanciare questo nuovo hashtag che è Trollamiglio, hashtag Trollamiglio, smettila. Ma perché è così a caso? Ma ti insulta gratis. Vabbè. Il troll, come si può vedere aprendo il mio... Ma chi è il troll? Perché non tutti conoscono il Luca troll. Scogliamiglio. No, ma cosa vuol dire troll? Quello di Harry Potter. Troll, uno che... Sì, proprio quello. È uno che percula su internet. Prende in giro. Tipo un Frattoiani di turno. Sì, però Scogna ha portato ad arte questa attività, perché lui ormai si è fuso totalmente con il suo personaggio. Ormai per lui la realtà... Va bene. Scogna, poi se non abbiamo chiamato, ce l'abbiamo la chiamata? Abbiamo una Prego, buonasera. Sì, buonasera a tutti, Lisetta. Oh, buonasera. La notizia che volevo darvi un po' diversa da quelle che state dicendo voi. Sì. È successo il 10 settembre 1977. Non è tanto tempo fa. Cioè in Francia la ghigliottina coglie l'ultima vittima. Allora, l'ultimo condannato a morte, ragazzi, ad essere giustiziato in Francia con la ghigliottina fu il 10 settembre 1977. E
si chiamò Amida Diadoubi, mi sembra che ho letto in biblioteca, 27 anni, immigrato tunisino, reo di aver torturato e ucciso l'ex compagna. Dopo l'esecuzione, l'infernale marchingegno, simbolo del terrore, direi io post-rivoluzionario, andò definitivamente in pensione, così come la pena di morte abolita il 9 ottobre 1981 durante la presidenza di François Mitterrand. Bene, grazie. Quindi La data ve l'ho data io, non è tanto allegra, comunque non è tanto tempo fa che l'hanno abolita. No, beh, alla fine grazie. Beh, è strano che l'ultimo Fatemi dire condannato che a morte allegra fosse finché sono i reali come Luigi XVI oppure come Maria Antonietta. In quel caso fa sempre bene. Ieri erano 2 anni che è venuta a mancare Her Majesty the Queen Elisabetta II, quindi facciamo le felicitazioni ai nostri amici irlandesi. Protagonista tra l'altro del Calippo. No, non è vero. Ecco, Scogna, leggi tu questa notizia, dai. Parlando della regina Elisabetta, che non so cosa c'entri, Marco, tu poi forse sai qualcosa che noi non sappiamo. Calippo Tour, 22enne, va in giro per l'Italia facendo sesso orale a sconosciuti, il folle fenomeno social. Cosa c'entra con la regina Elisabetta questa cosa qua? Ma non c'entra niente, era un'altra notizia che dovevamo già dare. Ma perché parlate delle perversioni dell'Unione Europea, poi ci colleghiamo a questo, cioè è una società proprio ma in Regno decadenza. Unito non sta nell'Unione Europea, Gazzo. No, ma non c'entra Sei niente. rimasto un po' indietro? Sei rimasto un po' indietro, Gazzo. Non c'entra Siamo nel niente, 2024, non c'entra Gazzo. niente. Sta dicendo che c'è un degrado sociale con tutti questi social, mica social, no, tutti questi queer, cioè, che addirittura anche le istituzioni te lo finanziano questo degrado sociale, capito? Allora, cioè, notizie come queste ormai stanno diventando la normalità. Notizia del Fatto Quotidiano, c'è stranamente. la perdita di costumi, il Fatto Quotidiano poi non ne parliamo neanche perché. Calippo Tour, 22enne va in giro per l'Italia facendo sesso orale a sconosciuti. Il folle fenomeno social. Gazzola, tu che giustamente non te ne frega un cazzo di questa trasmissione, devi capire che se certe cose vengono dette in un certo modo con una certa intonazione è per quelle famose clip che vengono ritagliate di cui tu te ne fotti e di cui se ne occupa sempre qualcun altro. Ma non è vero, quindi stai zitto e fammi dire la notizia in modo che poi io la possa tagliare e mettere sui social. Stai zitto, diglielo tu, insultalo. Dai, cugino, insultalo. Tranquillo, ora ci penso io e vedrai come non apre bocca. Com'è il tempo da quelle parti? Ma non dare retta a Trollamiglio, dai, per favore, fai leggere la canzone, la notizia Cugino Marco. Pensate dove può arrivare il web, perché oggi il buon Vittorio Le Donne ha girato uno screen, un'immagine sul suo albero genealogico, no? Sul Hermitage DNA, tutte quelle robe lì. Compratelo e finanziate Israele, vi dico questo. Pensate che ci sono anche quelle applicazioni che voi pagate fior di soldi che vi ricostruiscono tutto l'albero genealogico fino ad arrivare al 1500, insomma, quegli anni lì. E il buon Vittorio Le Donne si è visto, ma su quello non c'era affatto dubbio, 2% dei paesi baltici, un po' il nord, e già il 90% dal Medio Oriente, no? Quindi da Gaza, quelle parti no, là. non è proprio così. Ma sì. Diciamo che il generale Vannacci non ha capito molto, essendo la percentuale di italianità effettivamente solo il 20%. Quindi Ce l'abbiamo qua, no? 44% greco e italiano meridionale. Insomma, strano. Del Medio Oriente. però è bella sta cosa perché è specifica: greco e italiano meridionale, 22 italiano punto, 21 iberico, 9,4 medio orientale e un buon 1,9 che nessuno avrebbe mai detto baltico, quindi hai anche dei parenti lontani nei paesi baltici. Tra l'altro renditi conto, tu sei quello che combatti. Tu dici di essere contro Gaza, contro i palestinesi, tu sei quello che combatti, Vittorio, renditi conto. Effettivamente lo hai visto Twitter, dove è pieno di arabi che odiano l'Islam e odiano Gaza, quindi cosa vuol dire arabi che odiano l'Islam? Ma cosa stiamo parlando? Sei medio orientale, Vittorio. Ma medio orientale un cazzo, sei un palestinese. Ma medio orientale un cazzo, il 9%, non di Israele. Ma io prendo le parti giustamente di Israele, che è il corrente, una società semmitica
Non E lasciarlo anche parlare. dell'Ucraina, ovviamente. Tu ti meriti un Gloria ad Azov. Tu ti meriti un Maduro che ti anticipa il Natale a fine ottobre. Cioè, Ma oltretutto con un mio amico mi sono anche messo d'accordo. Possiamo Per- dare una il primo notizia senza ottobre. divagare, signori? Al 1° ottobre, perché? Perché infatti in Venezuela il buon Maduro, cioè buon tra virgolette Maduro, decreta il Natale anticipato al 1° ottobre. Lo scorso anno lo aveva anticipato al 1° novembre. Cioè questi qua sono i leader di Vittorio e le donne, no? Che anticipano le festività, perché tanto a gente come Vittorio delle festività non ne frega niente, no? Delle tradizioni, dell'identità, delle radici. Le anticipa perché? Perché non solo lui andrebbe a finanziare i progetti dell'LGBT, eccetera, eccetera, ma in questo caso viene anticipata al 1° ottobre per ovviamente riacquisire Perché non ci arriva Maduro al 1° ottobre? Dai, viene fatto fuori prima questo dittatore di merda. Dai, diciamo le cose come stanno. Infatti io il 1° ottobre con i miei amici faremo una piccola festicciola per festeggiare Maduro che verrà decapitato come Maria Antonietta e il Re Sole, dato che parlavamo di ghigliottina. E farmi dire un'altra cosa, al massimo il mio presidente, io lo dico qui pubblicamente, scambierei due Mattarella per un Zelensky. Grazie presidente Zelensky. Vabbè. È positivo quello, è positivo. Ma stai dicendo? Ma non ti vergogni? Quello è vilipendio alle istituzioni, No, non mi vergogno. Effettivamente è l'unica cosa di cui si deve preoccupare. Ma cosa stai dicendo? Ma sei serio? Ma assolutamente sì. Smettila. Se volete fare, A differenza tua iniziare non a fare sono un delle troll. donazioni di arance che arriveranno qua in redazione, così noi iniziamo a raccoglierle e le porteremo al buon Vittorio e le donne, che tra poco verrà incarcerato per vilipendio. Ingiustamente incarcerato. Ingiustamente incarcerato, nessuno poi lo E difende. infatti questo ingiustamente Leopoli. ingiustamente incarcerato tornerà dopo, quando parleremo della notizia su Napoli. Allora, ma restiamo in Venezuela. Il presidente del Venezuela, Nicolás Maduro, ha annunciato lunedì sera l'anticipo del Natale al 1° ottobre, in diretta televisiva durante il suo programma settimanale con Maduro Plus. È un po' come il TG1 che è diventato adesso, possiamo dire, con Meloni Plus. Assicurando che niente e nessuno impedirà la pace nel paese sudamericano. Il Natale inizia per tutti il 1° ottobre e quest'anno è arrivato con la pace, la gioia e la sicurezza, ha detto il dichiarato presidente, in carica dal 2013, che però in teoria sarebbe stato appena rieletto. Già in passato Maduro aveva anticipato il Natale lo scorso anno al 1° novembre, ma mai così presto come quest'anno. L'annuncio giunge nel mezzo di una crisi politica che il Venezuela attraversa dalle elezioni presidenziali del 28 luglio scorso. Contestato dall'opposizione, il voto ha scatenato le proteste, causando l'arresto di oltre 1700 persone e 24 morti. Notare come in Europa la vicenda Maduro, in particolare in Spagna, che c'è solo le comunità, eccetera, eccetera, però Sanchez non ha detto una parola su Maduro. Perché è un comunista di merda, Sanchez. Non ha detto una parola e quindi noi abbiamo una sinistra che, se la guardiamo in Europa, da un lato critica chi, non dico prende le stesse posizioni della Russia, in difesa della Russia, ma più o meno, e dall'altro tace quando si parla di Maduro, quando si parla di altri dittatori che alla fine sono quello, no? Che addirittura hanno il coraggio di anticipare il Natale al 1° di ottobre, però per parte di una sinistra... Ma è ovvio che anticipa il Natale al 1° di ottobre, non ci arriva, lo ammazzano prima questo cornuto, lo ammazzano prima. E fatemi dire una cosa, ringraziamo anche chi sta aiutando veramente il popolo venezuelano, Javier Milei, il grandissimo presidente dell'Argentina, che sta utilizzando il consolato argentino a Caracas per proteggere i dissidenti contro Maduro. Questo è un vero presidente. Infatti, fatemi dire anche questa cosa: scambierei 10 Meloni per un Milei. Aggravante pure. Abbiamo anche le quantità. Va bene. Okay. Basta una di Meloni comunque. Perché dobbiamo averne 10 da scambiare? Cioè, una va più che bene. Vogliamo andare a Napoli, ragazzi? No. Dai, vogliamo andare a Napoli. Vai a Napoli. Cugino, leggi il titolo. La Nutella vegana, sicuramente Gazzo apprezzerà, non è ancora in commercio. A Napoli si vende già quella rubata.
sequestrato un lotto di prodotto destinato alla Francia, era sui banchi di un negozio del centro. Allora, e in quale città? In quale città? I NAS di Napoli ha sequestrato in un negozio che si affaccia in uno dei vicoli del centro città un lotto di Nutella vegana destinato alla Francia e rubato in Campania. I militari del nucleo antisofisticazioni, guidate dal comandante Alessandro Cisternino, sono entrati in azione dopo una segnalazione in un negozietto che si trova in una traversa in Piazza Dante, dove la Nutella vegana, presentata proprio oggi alla stampa e secondo quanto si è appreso non ancora disponibile per la vendita, era a disposizione dei clienti a prezzi stracciati. Tutti i barattoli, ciascuno da 350 grammi, riconoscibili grazie al tappo di colore verde, sono stati sequestrati dai NAS. Saranno destinati alla distruzione. Meraviglioso! La Nutella vegana non è ancora in commercio e a Napoli già la vendono contraffatta. È un posto meraviglioso. Io continuo a ripetere quello che già dissi ai tempi, ovvero se ci mettono quel 5% di inventiva nel fare queste cose in attività che, che possono portare ricchezza, sarebbe una città meravigliosa e una delle più ricche d'Europa, senza dubbio. Tra l'altro su questa vicenda io mi incazzo perché voi la buttate sul ridere sulla questione di Nutella vegana, ma la cosa terrificante è che la presentazione della Nutella vegana ha scatenato i conservatori del cibo. Quelli hanno detto no, la Nutella non può essere vegana, la Nutella è la Nutella. Sono gli stessi che rompono il cazzo su cui ti fai la carbonara con la pancetta al posto che col guanciale. Sono le stesse persone e la gente dovrebbe imparare a farsi un po' i cazzi propri. Se la Nutella vegana a mercato e della gente la compra, fanno bene a venderla. Voi non siete nessuno per dire la Nutella vegana non esiste perché la Nutella vera è questa qua, o la carbonara con la pancetta non si può mangiare perché è solo col guanciale. Avete rotto il cazzo. Sì, il problema è quando però arrivano delle persone che in nome degli animali, in nome dell'ambientalismo, in nome di chissà che cosa, dicono no, la Nutella deve per forza essere vegana. Ma quindi chi lo dice? quando vogliono togliere la libera scelta. Ma nessuno la toglie la libera scelta. Non esistono i nazi vegani che vogliono togliere la libera scelta. Ma sono 20 persone. Ma non è vero, sono 20 persone. ma non è vero. Ma dai. Sono 20 persone che rompono il cazzo, non rompono il cazzo tra l'altro nessuno, perché essendo in 20 e sparse per tutto il territorio nazionale, forse rompono le palle a qualche vecchietta, però nessuno le asseconda. A me sembra più il contrario, ovvero le altre persone che vogliono bloccare la vendita di questi prodotti. Tra l'altro, notizia sempre della settimana scorsa è che a me personalmente ha fatto imbestialire. La Heinz, che è un'azienda statunitense che produce prodotti, cioè cibi in scatola precotti, ketchup, maionese, salse, quella roba lì, ha presentato la carbonara in lattina al costo di $2,50. Sì, vabbè, ma loro le schifezze in lattina se le mangiano da sempre. Gli chef italiani sono impazziti, hanno iniziato a dire una vergogna, non si fa, di qua e di là, è una bestemmia contro il patrimonio culinario italiano. Allora, sì, che non è neanche un piatto italiano la carbonara. Allora, che un'azienda americana produca in lattina un piatto americano è una cosa sacrosanta, voi non dovete rompere i coglioni. La carbonara italiana non è, quindi per piacere parliamo di altro. No, è vero, la carbonara non è italiana, ma che poi sono gli stessi che vanno magari a mangiare sushi, che non è palesemente sushi giapponese, però è un riadattamento per farlo piacere agli europei e agli occidentali, ma come è giusto che sia, si esporta comunque la propria cultura e si influenza con quella dove arriva. In America è stata influenzata anche dalla cultura americana, quindi è chiaro che in America non sa mangiare, però tu Gaz, qual è la tua opinione? La mia opinione è che quando vedo queste cose, quando vedo l'ananas sulla pizza, è buono l'ananas sulla pizza. No, ma fa schifo, il ketchup sugli spaghetti, è chiaro che insomma rimango un po' schifato. Detto questo, è chiaro che se tu vai negli Stati Uniti, vai in Inghilterra, vai in qualche paese dell'est, in Malesia, eccetera, è chiaro che ogni paese cucina a modo suo, però non puoi chiamare
quei piatti tipo gli spaghetti alla carbonara come spaghetti alla carbonara. Ma cosa vuol dire? Ma vedi che i nazisti non sono quelli che vanno a dire non puoi prendere la carne, è gente come lui. Ma semplicemente perché non sono spaghetti alla carbonara. Comunque posso dire una cosa, poi per carità mangiali vivo lo stesso. A me non fanno incazzare gli americani che copiano la carbonara e la vendono in lattina a 5 euro. A me fa incazzare Max Mariola che mi vende una carbonara a 28 euro con la scusa di venderti l'experience. A me questi chef stellati, è arrivato il liberale, a me è arrivato quello che dice i nazi vegani, ma potrà fare quello che vuole. Ma io non gli vieto il fatto di poterlo fare, io lo critico, io non glielo vieto, ma ho il diritto di criticarlo. Ma scusa, a me questi chef stellati che con la scusa di venderti l'experience ti vendono una carbonara a 28 euro mi hanno rotto i coglioni. E non prenderla. E non la prendo, ma lo critico. Ma scusa, ma quindi a te anche Briatore che vende una pizza margherita a 19 euro non ti va giù? Allora, lui ha tutto il diritto di farlo e io non gli toglierò mai il diritto di farlo. Chi gliela va a comprare sono dei coglioni, perché non puoi mangiare il pata negra che è un prosciutto pregiato sopra una pizza cotta, non lo puoi fare. Che vuol dire? Oh madonna, non ho detto che non lo può fare, ho detto che lo può fare, ma lo critico. È un principio liberale, testina di cazzo. Ma i principi liberali a me stanno sul cazzo. E allora devi andare a cagare. Va bene, ottimo, dai. Chiedo scusa agli ascoltatori di Radio Libertà per il turpiloquio che abbiamo appena usato, chiedo scusa alla redazione, ringrazio la redazione di Radio Libertà per non averci cancellato il programma e per averci permesso di essere qui questa sera. Vedo da qua il direttore, spero che non abbia sentito nulla e nel caso mi scuso con lui. Non lo so, ragazzi. Un attimo il tuo aplomb britannico. Esatto, da signorino della Cattolica. Beh, ragazzi, che volete dire? Comunque posso dirlo, è bello vedere che per una volta non siamo gli Egaz a scannarci su Russia e Ucraina, ma sono Marco e Scogna perché si scannano sulla carbonara. Per concludere, io esprimo solidarietà a chi va al Crazy Pizza a mangiare una margherita a 19 euro. Ma sono dei coglioni. Ma secondo me quelli che vanno a mangiare al Crazy Pizza sono dei coglioni. Ma chi sei tu per giudicare? Ma io dico, ma cavoli loro che avranno i soldi per spendere 19 euro per una pizza margherita e per viversi una serata al Crazy Pizza dove ti fanno volare le pizze sulla testa. Tu dici così perché ci sei andato. No, tu dici così perché ci sei andato. No, non ci sono andato, ma come quando difendevi Joliet perché avevi votato lui a Sanremo. No, io avevo votato altro. Non mi ricordo neanche chi. Ah no, Paolo e Chiara. Paolo e Chiara era questo. Era l'anno scorso! Dai! Su Paolo e Chiara non puoi cadere! Avrò votato altro, non mi ricordo neanche cosa ho votato. Bene. Comunque, ragazzi, siamo giunti alla fine di questa prima puntata, e vi lasciamo, penso ultima della terza stagione. Speriamo l'ultima, però vi lasciamo con un bellissimo brano, cioè un bellissimo brano da vedere, però insomma da sentire, però insomma cos'è che volevo dire? Ci sono i Linkin Park che tornano sulla scena tra 66 giorni. Dai Scogna, saluta. Fatemi per dire volta. l'ultima cosa. La mia speranza è che la prossima volta nel quale io ritorno in questo studio possa vedere un ministro, ovvero una persona che di nome fa Daniele, di cognome no. Are Bibbia. No! Saluti a tutti! No! A settimana prossima e come sempre, viva i piedi! Dovevo dire. Sta male. Your blades are sharp and